A quasi un anno dal suo trasferimento negli Stati Uniti si riapre la possibilità che il dipinto di Jacopo Bassano, Il miracolo delle quaglie o La raccolta delle coturnici, torni in Italia. Una sentenza del TAR del Lazio incarica i carabinieri di andare a prelevare il quadro, olio su tela di 150 x 235 cm, e di riportarlo in patria. Il celebre dipinto, commissionato nel 1554 dal patrizio veneziano Domenico Priuli, è attualmente esposto al Getty Museum di Los Angeles, che a ottobre 2021 lo aveva acquistato dagli ultimi proprietari, gli eredi dell'antiquario fiorentino Vittorio Frascione. Lo scorso 21 gennaio il Ministero della Cultura ha revocato il certificato di libera circolazione della tela che era stato rilasciato nel 2018 dall'Ufficio Esportazione di Pisa. 2 mesi dopo è stato avviato il procedimento per la dichiarazione di interesse culturale dell'opera. Quindi il capolavoro non sarebbe mai dovuto uscire dall'Italia, proprio per il suo valore artistico e culturale. Secondo il TAR, i venditori sono stati reticenti quando hanno chiesto alla soprintendenza il certificato. Hanno infatti sminuito il valore del quadro a 70.000 euro, indicato un titolo generico, sostenuto che non fosse in buone condizioni e allegato una foto di scarsa qualità. Tutto falso, secondo i giudici, che hanno così intimato il rientro della tela. Ma sulla sentenza sono arrivati 2 ricorsi. Secondo il Getty Museum, i carabinieri non hanno giurisdizione in un'istituzione privata degli Stati Uniti. Secondo i vecchi proprietari, la città di Bassano e il Veneto possiedono già un ricco patrimonio di opere del pittore. A capo della struttura museale di Los Angeles c'è peraltro un bassanese, Davide Gasparotto, che giusto un anno fa era stato insignito del Premio Cultura Città di Bassano e che ha subito esposto l'opera al pubblico. Il dipinto, quindi, non era messo così male, né era di così poco pregio da poter restare nascosto, e quel riconoscimento oggi suona un po' beffardo. La sindaca Elena Pavan, dal canto suo, dopo essersi fatta soffiare la pala di Sant'Anna oggi a Venezia, non dovrebbe perdere anche questa occasione di provare a portare a casa il capolavoro di Jacopo da Ponte. L'opera, peraltro, è così tanto bassanese da avere come scenario le pendici del Monte Grappa. Il prossimo passo tocca al Consiglio di Stato, ma chi ci tiene alla storia di Bassano dovrà muoversi già adesso.